Oh, che chicca! Che plussa! Si dice chic e plus. Yesa! Ma non dovete mettere sempre la A in fondo alle parole, eh? Lavazza! Lavazza! Lì ci va la, lavazza! Che stressa! È nata la nuova Jolie Plus. Ancora più chic. Ancora più smart. Ma io li devo sopportare, sti due qui. Yesa! Jolie Plus, l'oggetto più desiderato del Natale.